Startup Weekend in realtà è molto semplice, chi vuole presenta un'idea. Le idee vengono presentate in 1 minuto di tempo, quindi la prima fase è quella proprio di innanzitutto spiegare ai ragazzi come funzionerà e poi ognuno di loro, di quelli che vuole presentare un'idea, la presenta in 1 minuto, quindi deve dire chi è, qual è il problema che vuole risolvere, come pensa di risolverlo e di chi ha bisogno per farlo. Col collega Simone Balillo ho presentato un'idea per la gestione del mobile ticketing e degli eventi tramite tecnologia NFC. Abbiamo bisogno di almeno 2 o 3 informatici che ci aiutino nello sviluppo dell'app e del sito. Ho presentato Hybeout, è una nuova piattaforma che vorrei mettere su in cui utenti mentre guardano un video, un film, un video musicale possono richiedere informazioni aggiuntive su quel video e altri utenti possono inserire tag, contenuti informativi aggiuntivi, magari raccolti per categorie o comunque fruibili da tutti quanti gli utenti una volta inserito il tag. Ho bisogno di un grafico che sia abbastanza visionario per chiedere in questo progetto e di uno sviluppatore web che abbia davvero tutti gli attributi per potermi seguire appunto in questo progetto, magari un po' futurista. Il nostro progetto è volto sicuramente a valorizzare il territorio, ma anche ad alimentare il know-how delle aziende, delle attività in una chiave, diciamo così, global e sfruttare quello che è il coworking per poi appunto realizzare un network aziendale, professionale globalizzato e alimentare gli interessi un po' di tutti e creare una crescita comune e condivisa. Noi stiamo cercando sicuramente dei coworker, quindi tutte le figure professionali che possono essere dei web designer, che possono essere dei social media manager, esperti di marketing, ma naturalmente degli investitori che credano nel nostro progetto e che alimentino quest'idea, questo piccolo laboratorio di comunicazione. Le start-up migliori vengono selezionate. Quest'oggi abbiamo raccolto una ventina di start-up presentate, quindi una selezione più o meno verranno dimezzate indicativamente. Dopodiché ci sarà la fase di formazione dei team, quindi in base alle competenze di ognuno si andranno a formare questi team in maniera più eterogenea possibile, in modo che il progetto possa essere poi presentato. Tutto questo in 54 ore, quindi senza più parole ma solo azioni. Domenica sera, domenica pomeriggio andranno i ragazzi a presentare con altri 5 minuti di presentazione più 3 di domande da parte della giuria che cosa sono riusciti a fare in questo weekend. Si presenteranno di fronte a investitori, quindi può essere benissimo che un'idea presentata e sviluppata in un weekend diventa poi un'idea di business da lunedì. Ho realizzato una mini turbina eolica verticale per le abitazioni principalmente e anche per le aziende, proprio per il risparmio energetico, e il mio attaccamento all'ambiente sta facendo sì che la mia azienda cresca giorno dopo giorno e in 4 mesi, essendo anch'essa una start-up, abbiamo raggiunto un fatturato di circa 430.000 euro grazie a chi come me ci crede nell'ambiente. Alcune idee sono eccezionali, innovative, altre hanno bisogno di conoscere il contesto e sono delle idee già sviluppate, quindi sicuramente il mentor può essere da guida, una guida reale per far sì che le loro idee possano essere realmente spendibili. Il ruolo nostro è che abbiamo una visione un pochino più complessiva del sistema, proprio dirgli quelle dove magari non perdere tempo perché già sono state sviluppate magari con più soldi a partner nazionali, quindi cercare di aiutarli a sviluppare quelle che anche sul territorio hanno magari una maggiore possibilità di andare avanti, avere delle barriere competitive che gli permettono di sopravvivere nel tempo.
Le regole principali che deve adottare una startup sono partire con le proprie gambe, non pensare ai soldi altrui e essere in grado di essere proattivi, quindi giorno dopo giorno bisogna avere la forza di poter andare avanti, sia nel bene che nel male. È proprio un vero e proprio matrimonio con il lavoro. Lo start-upper deve essere una persona proattiva, quindi deve cercare di non sbagliare. Sbagliare fa male, quindi meglio non sbagliare, ma essere proattivi, quindi provare sempre e cercare di avere sempre successo. L'anno scorso abbiamo lavorato tantissimo su formazione d'aula con docenti e studenti. Ci siamo resi conto che non è un modo che può andare avanti ancora, quindi abbiamo tentato di sperimentare dei nuovi meccanismi per realizzare imprese, passando dall'insegnare al fare concretamente qualcosa. C'è un fermento di sottofondo che deve essere in un certo modo incentivato. Per fare questo c'è bisogno del supporto di tutti, non solo dei giovani, non solo degli studenti dell'università, serve un supporto forte da istituzioni, associazioni, imprese, tutto l'ecosistema, politica, tutto il sistema deve contribuire allo sviluppo e al fermento che si sta creando qui a Lecce. È molto importante ricordare che ogni startup deve avere un proprio luogo dove poter nascere, crescere e svilupparsi. Una startup, essendo un'organizzazione temporanea di persone, ha bisogno di avere l'università dalla sua parte, la politica, ha bisogno di avere l'ecosistema, quindi altre imprese già esistenti sul territorio. Perciò ricordatevi che per sviluppare una vera e propria startup dovete scegliere il luogo adatto dove poterla fare. In Puglia parliamo di agricoltura, parliamo di turismo, parliamo di meccatronica, parliamo di quelle che sono oggigiorno le industrie e i corsi di laurea reali che ci sono sul territorio. Quindi l'obiettivo di Startup Weekend è quello di portare insieme tutte queste cose e riuscire a far confluire qualche cosa di reale. È l'unico modo per poter avere lo sviluppo di oggi e del futuro.